Vai Pandro. Benvenuti a tutti, siamo già al secondo giorno di festival ed è giunto il momento di accogliere il primo ospite internazionale, Jamie McKendrick. Si dice Jamie McKendrick. Ah, vabbè. Dicevo, abbiamo l'onore di ascoltare il primo ospite internazionale che sarà presentato da un'altra gradita ospite del Capodanno, Antonella Anedda. Prima di lasciare il palco ai poeti, ricordiamo che qui a fianco è possibile tesserarsi, acquistare i prodotti del merchandising. Si dice merchandising. Ah, vabbè, scusa. È possibile inoltre comprare il libro Capodanno de Sos Poetas, 10 anni di poesia, un'antologia di tutti i poeti ospiti del festival durante i suoi 10 anni di vita. Un modo prezioso per sostenere l'associazione Perda Sonadora e quindi il festival. Non tutti infatti sanno che, disgraziatamente, quest'anno abbiamo subito dei grossi tagli alle sovvenzioni. Meglio non parlarne, è triste. Hai ragione, meglio non parlarne, è triste. Vi ricordo l'appuntamento di questa sera con la proiezione del film di Francesca Archibugi sul poeta Pierluigi Capello, che sentiremo telefonicamente grazie ai potenti mezzi tecnologici a disposizione del festival. A proposito, oggi è il compleanno del fonico, auguri a Raffaele. Il film sarà preceduto dalla lettura di Mariangela Gualtieri di alcuni versi di Pierluigi Capello. Grazie a tutti, buon ascolto e buona visione. Sei cipettissimo. Ma di cosa? Non c'è bisogno di scendere nei particolari. Oh, ma che siamo nati? Vabbè, sarebbe terribile, siamo due importanti menti di Seneca in effetti. Si può solo sorridere. Già, si può solo sorridere. Buonasera, sono molto contenta di accogliere Jamie McKendrick, che è un amico da tantissimi anni qui in Sardegna tra voi. Due parole sulla sua poesia, che per fortuna è felicemente inclassificabile, non riducibile a nessuna etichetta. È una poesia aperta a moltissime suggestioni che vanno dall'arte contemporanea, Jamie McKendrick è anche pittore, alla fisica, dalla scienza naturale all'architettura. Uno dei poeti che amiamo entrambi moltissimo è Asip Mandelstam. Ma la suggestione più forte, almeno nei primi anni delle sue poesie, è stata l'Italia, con la sua cultura e naturalmente Dante, ma anche la cultura latina. Ascolteremo una bellissima poesia che si chiama Storia antica, in cui la presenza, la suggestione di Tito Livio è molto evidente. La poesia non sopporta lunghi discorsi, quindi vi dico solo: ascoltate queste poesie che fanno veramente dialogare cose lontane e cose diverse tra loro. C'è lo spazio e c'è il tempo, c'è l'orrore della storia e c'è la compassione, c'è la riflessione sul nulla, la consapevolezza sul nulla, ma anche la convinzione che questo nulla è qualcosa di concreto. Cito un verso: il nulla può stare accucciato
tra i detriti, e questa cosa concreta, questa cosa che non si limita a dire ma che esiste, è la poesia. Grazie Antonella, e vorrei ringraziare anche Mariangela Gualtieri e il Festival di Seneghe per questo gentile invito. È la prima volta che sono stato in Sardegna e già vorrei tornare, ma forse non vado via, è semplice. Ma in quel caso, se torno, mi trovo già qui. Mi confondo, allora avanti. La prima poesia che leggo è una strana commissione in cui vari poeti sono stati commissionati di lavorare un po' con scienziati, e io sono stato con un medico e anche un astrofisicista che ha spiegato molte cose, allora ho dimenticato subito e scritto un'altra cosa, ricordando alcune cose che avevo detto. Comincio con l'inglese in questo caso, qualche volta con l'italiano prima, questo in inglese. Si chiama Out There. Un po' si ricorda il momento in Dante nel cielo di Saturno, in cui Dante guarda giù e parla dell'aiola che ci fa tanto feroci. Allora questo è più l'occhio dell'astronauta. Out there. If space begins at an indefinite zone where the chance of two gas molecules colliding is rarer than a green dog or a blue moon, then that's as near as we can get to nothing. Nostalgia for the earth and its atmosphere weakens the flesh and bones of cosmonauts. One woke to find his crewmate in a spacesuit and asked where he was going. For a walk. He had to sleep between him and the airlock. Another heard a dog bark and a child cry halfway to the moon. What once had been where heaven was is barren beyond imagining, and never so keenly as from out there can the lost feel earth's the only paradise. Là fuori, se lo spazio comincia in una zona incerta, dove il caso che due molecole di gas collidano è più raro di un cane verde o di una luna blu, allora nulla è più vicino di così al niente. Nostalgia per la Terra e per la sua atmosfera fiaccava ossa e carne agli astronauti. Svegliandoti trovavi un tuo compagno in tuta che alla domanda dove vai diceva a fare un giro, e ti toccava dormire tra il suo corpo e la porta a pressione. Un altro sentiva un cane abbaiare, un bambino piangere a metà strada dalla luna. Ciò che un tempo era il cielo, ora è un deserto, oltre ogni pensiero. E mai tanto acutamente come da là fuori, chi è perso può sentire la terra come il solo paradiso. Grazie per la traduzione. Sono veramente fortunato di avere come traduttrice Antonella Nenna, e anche alcuni ci saranno tradotti di un altro amico, Luca Guarneri. Antonella ha menzionato una poesia, storia antica. Questa sì, era un po' rubata dal storico da Livio romano, e era scritto al tempo della prima guerra del Golfo, e ho visto questo brano di Livio che mi sembrava molto adatto. Comunque, dato la seconda guerra, non è storia antica, è ancora più recente come storia.
Leggiamolo forse in italiano prima. Storia antica. L'anno si inaugurò tra nefasti presagi, comete, eclissi, sismi, foreste a fuoco, letargiche le onde sotto uno strato di pece che disegnò l'intera costa. E una barca parlò, già successo, l'anno scorso, ma l'anno scorso nessuno credette a vasche parlanti. Fu solo l'inizio. Seguì una pioggia di sangue con carne a brani, straziata al volo da frotte di gabbiani a mezz'aria, mentre i pezzi che trovavano terra rimanevano là per giorni senza marcire. Poi il vento sradicò un bosco di lecci e le taccole strapparono gli occhi delle pecore. Alti funzionari, interpreti dei libri sibillini, profetizzarono alieni elmettati piazzati ai crocicchi nei luoghi strategici della città. Spargimento di sangue, alto rischio, evitate, ammonirono, fazioni e lotte intestine. I tribuni urlarono al consueto imbroglio strombazzato per ostacolare una legge a un passo dall'approvazione. La violenza non dilagò, solo perché girò voce che le tribù ad est avevano unito le forze e forgiato armi mortali, tali che il mondo mai ne aveva assaggiate, e che in quel momento lo scalpicciare dei loro avamposti era stato udito sulle colline a sud. L'anno terminò, gravato dal timore di una guerra. L'anno successivo si inaugurò tra nefasti presagi. Questa traduzione di Riccardo Arneri. Ancient history. The year began with baleful auguries, comets, eclipses, tremors, forest fires, the waves lethargic under a coat of pitch, the length of the coastline, and a cow spoke, which happened last year too, although last year no one believed cows spoke. Worse was to come. There was a bloody rain of lumps of meat which flocks of gulls snatched in midair, while what they missed fell to the ground where it lay for days without festering. Then a wind tore up a forest of holm oaks, and jackdaws pecked the eyes from sheep. Officials construing the Sibylline books told of helmeted aliens occupying the crossroads and high places of the city. Blood might be shed. Avoid, they warned, factions and infights. The tribunes claimed this was the usual contract trumped up to stonewall the new law about to be passed. Violence was only curbed by belief in a rumour that the tribes to the east had joined forces and forged weapons deadlier than the world has seen, and that even then the hooves of their scouts had been heard in the southern hills. The year ended fraught with the fear of war. Next year began with baleful auguries. Forse il prossimo sarà sul vulcano. E questo l'ho scritto perché vivevo abbastanza vicino a Vesuvio. Allora il vulcano, se non l'avete già indovinato, è Vesuvio. Leggo in inglese prima. On the volcano. For years in the shadow of the mountain, we'd never thought to cast our shadows on it, to peep down into it from up above. Slag and clinkers, an afterthought that still plagues the earth about her final form, a verruca, a welt, a peak of hell erected in the midst of paradise. Fumes idled up the inner walls as we stopped at the kiosk on the brink, vending cans of molten sugar, dreadful trade,
then wound back down by the parched red track to the car park where the gypsy woman sat, with those chunks of pyrite, fool's gold fire, cooled, cast and cubed in the dire forge. Anche questa traduzione di Luca Guarneri sul vulcano. Per anni, all'ombra della montagna, mai avremmo pensato di essere noi a farle ombra, di sbirciarle dentro, da lassù in alto. Scorie e lava indurita, ripensamento che ancora tormenta la terra sulla sua forma finale, una verruca, una piaga, cima d'inferno eretta nel bel mezzo del paradiso. Lenti i fumi salivano dalle pareti interne, mentre ci fermammo al chiosco sulla soglia, vendeva lattine di zucchero fuso, mestiere spaventoso. Poi riscendemmo giro a giro il sentiero rosso e bruciato, fino al parcheggio, là dove la zingara sedeva, tra grossi pezzi di pirite, oro matto, fuoco freddo, colato in cubetti nell'orrenda fucina. Vividi. Vividi. Questa è una delle mie preferite. Vividi. I morti sono furfanti che fingiamo di amare. I loro visi di cera un rimprovero severo. Impariamo i loro segreti con disgusto. Le loro azioni li rendono cattivi, almeno come noi, anche peggio, visto che sono morti e noi vivi e possiamo migliorare. I morti sono furfanti che fingiamo di amare. Sono morti volutamente, per dispetto, succhiandoci la linfa per la loro arsura. Vestiamo le loro colpe di virtù irreali, soltanto per farli stare al loro posto, là dove devono, a una giusta distanza. I morti sono furfanti che fingiamo di amare, benché a volte li sentiamo parlare esattamente come ci parlarono e li vediamo sorridere come un tempo sorrisero, con i capelli vividi che avevano in vita. Unfaded. The dead are villains we pretend to love, their waxy faces a serene reproach. We learn their secrets with distaste. The things they did make them at least as bad as we are, even worse because they're dead and we're alive and might improve. The dead are villains we pretend to love. They died deliberately to spite us, to leech our lifeblood for their awful dryness. We clothe their faults in all the virtues they never had, to keep them in their place, where they should stay, away from us. The dead are villains we pretend to love, though every now and then we hear their voice, speaking exactly as they spoke to us, and see their smiles again as they once smiled, and their hair unfaded as it was in life. Good. Lo riscrivo, no? Una che si chiama The Perils, sì, c'è un epigrafo, no? Epigrafo di Santo Agostino del Città di Dio. È un po' un argomento per la fede, però un tipo di argomento un po' prepotente di minaccia, che dice che stai per morire in questo modo o quell'altro. Allora, l'ho fatto. Un'altra cosa
furto, l'ho preso da lui e adattato l'argomento un po' per come si undermine, di scavarlo. Comunque, the perils. The epigraph is, think of the perils of seafarers and the perils of travellers by land. Anyone walking anywhere is liable to sudden accidents. One would suppose the sitting posture to be perfectly safe, and yet, questo è Sant'Agostino, la mia versione. We may be wise enough to shun the waves, but only folly would suppose the land is safe. Land is deeper than the sea. Rock, sand and soil all have their perils. Quakes raise and floods submerge our habitations. One bite from a rabid dog makes man feared by his own family as much as any wild beast. The body itself is heir to more foul diseases than the books of physicians can accommodate. Even seated at my desk to write this, I remember the priest Eli, who fell from his chair, never to rise again. Pericoli, leggo l'epigrafe di Sant'Agostino. Pensa ai pericoli dei naviganti e ai pericoli dei viaggiatori di terra. Chiunque si muova ovunque è esposto a improvvisi accidenti. Si crederebbe che star seduti sia perfettamente sicuro, e invece McKendrick. Possiamo evitare con saggezza le onde, ma solo un pazzo potrebbe pensare salva la terra. La terra è più profonda del mare. Roccia, sabbia, suolo, tutti hanno i loro pericoli. Le nostre case sono distrutte dai terremoti, sommerse dai diluvi. Un uomo morso da un cane rabbioso diventa temibile per la sua famiglia come una bestia feroce. Lo stesso corpo è destinato a morbi schifosi, più di quanto i manuali dei medici ne possano contenere. Camminiamo ovunque in un pericolo costante. Perfino io, che scrivo seduto a questo scranno, ricordo il prete Eli che cade dalla sedia per non rialzarsi mai più. La prima volta che l'avevo letto, dopo la lettura mi sono seduto su una sedia di plastica e crollato. Stavo a terra. Pensate, forse aveva ragione. La vendetta di Sant'Agostino. C'è un'altra poesia un po' sinistra, La talpa. E si chiama in inglese A Mole of Swords. In spagnolo è andata bene, un tipo di topo. A Mole of Swords. La traduzione di Luca Guarneri. Sì, allora forse in inglese. C'è una piccola cosa, i giochi di parole non viaggiano bene. L'ultima parola, tra l'altro, in questa poesia è la parola inglese plot, che avrà almeno tre significati, almeno tre che voglio io. Uno sarebbe un tipo di intreccio, qualcosa di negativo. L'altro sarebbe un narrativo, un plot di un romanzo, e l'altro sarebbe un pezzo di terreno, ma specialmente dove si può interrare la gente. Questo quadrato, plot si chiama, allora è difficile di portarlo in un'altra lingua. Lo devo dire su questo. They made the plasticky click
of knitting needles as he waved them in front of his pink snout as if to dry the shining varnish. He was, indeed, he declared to me, a mole of sorts. In a question of days, 2 weeks at most, the lavender, the rosebush, the bay plant, the bindweed, the lilac tree, the brambles, and the potato vine had disappeared, leaving a long rectangular pit like the foundations of a house that would never be built, never be lived in. Then I suppose that was the job done, and the digger moved on to another plot. Thank you. Questa è la traduzione di Luca Guarneri. Una specie di talpa. La creatura scavante si è messa di nuovo al lavoro, là fuori. Prima un piccolo avvallamento con relativa dorsale di terra secca, adatto per il riposo di uno storno o di un tordo. Niente di che, tranne che per certe formiche gialle intente a fare riparazioni e a trasportare roba sui propri sparvieri. Il giorno dopo il buco era più profondo e più largo, a invadere il prato che cedette pollice dopo pollice, ogni zolla, come sotto un pendolo o una falce. Addormentato, sedetti parlando con l'animale, lungo 3-4 piedi, con lucente pelo bianco e sottili unghie interminabili, lucide come i calabi delle biro o le penne d'oca. Emettevano quel click plastico dei ferri da calza mentre le agitava davanti al suo grugno rosa come per asciugare lo smalto fresco. Era davvero, me lo dichiarò, una specie di talpa. Nel giro di pochi giorni, 2 settimane al massimo, la lavanda, il roseto, l'alloro, il convolvolo, il lillà, il roveto e l'ipomea erano spariti, lasciando una lunga buca rettangolare, simile alle fondamenta di una casa, che non sarebbe mai stata costruita, mai abitata. Dunque suppongo che il lavoro fosse finito e lo scavatore si spostò su un altro terreno. Olio e sangue, Oil and Blood, era scritto molti anni fa in omaggio all'autore di Dracula, Bram Stoker. Prima ho dovuto spiegare Van Helsing, ma adesso con la pellicola convenientemente non devo dire niente. Andiamo avanti. Forse in italiano prima. Olio e sangue. Continua a dormire, mia prescelta, sono solo io, intento come un bradipo malgascio che si muove a passi felpati nell'alto crepuscolo di Mogano, giù dal muro fino alla tua federa e all'incavo del collo per il quale mi struggo. Il tuo ginocchio sollevato forma una volta nel lenzuolo che sprigiona profumo di nardo e fiori notturni. Ti disturba il mio buio, dolce amore? Sogni la trave del tetto gravata da nidi di pipistrelli, il tuo profilo iscritto nel gergo del loro stridio. A meno di una lingua dal lobo del tuo orecchio, potrei consumare intere notti in quest'atrio di paradiso, se aspettare non fosse un tale inferno, o se Van Helsing, quell'ossuto eunuco, non stesse avanzando di sopra con la sua borsa da cricket, piena di paletti affilati e olio di aglio, attrezzi dell'intolleranza. Venga pure, piuttosto che lasciarti stare, preferisco che il sole mi impali e la brezza tormenti la mia polvere odorosa di muffa, ancora innamorata. È meglio nell'italiano di Antonella che l'inglese, lo leggo comunque. Oil and Blood. Sleep on, my chosen one, it's only me.
intent as a Madagascan sloth that moves through the tall twilight of mahogany, padding down the walls towards your pillowcase and the hollows of your neck I ache for. Lifting one knee, you shape a linen vault that frees the scent of nard and night flowers. Does my dark disturb you, sweetheart? Do you dream of the roof tree burdened by a roost of bats, your outline inscaped by their squeaky jargon? Within a tongue's length of your earlobe, I could consume whole nights in this vestibule of paradise, if waiting weren't such hell, or Van Helsing, that bony eunuch went striding upstairs with his cricket bag full of sharpened stumps and oil of garlic, the paraphernalia of intolerance. Let him come. Rather than leave you be, I'd have the sun impale me and the breeze distress my mouldy, flavoured, still enamoured dust. Questo titolo è un po' un gioco sul latino et in Arcadia ego, che normalmente riferisce alla presenza della morte nel giardino. In questo caso è cambiato a Orcadia, di isole, un'altra isola, al nord, all'estremo nord della Scozia. Quando l'ho messo in un libro, fortunatamente sono stato licenzionato nella Scozia come un contadino delle Orcadi, ma non ci sono mai stato per un po'. Comunque, in italiano forse. Traduzione di Luca Guarneri. Et in Orcadia ego. Avendo sentito dire che le Orcadi erano un paradiso, vendemmo tutto e comprammo una fattoria, la fattoria dell'autosussistenza, come la definii io. Non c'era sole abbastanza per i pannelli solari, i raggi scendevano così obliquamente che era chiaro che puntavano da qualche altra parte, un luogo più gentile tra gli alberi. Per tutto l'anno i venti infuriarono con potenza superflua. Sentii che per il semplice fatto di essere là già stavo combattendo contro i mulini a vento. Dovevo costruire anche quelli? Da allora mi capita spesso di pensare che se avessimo fatto passare i tubi dell'acqua sotto lo sterco del pollame, simile a lava fumante sul pavimento della stia, avremmo potuto avere acqua calda per tutto l'inverno. Il culmine arrivò con il progetto di allevamento di capre. Sperando che la carne potesse vendere, avevo comprato questo capro anglo-nubiano per generare una nazione intera e popolare la terra. Lo abbandonai attaccato a un cespuglio di gelso, quando Dio incespicò nel cadavere di Abele, nella quiete assassina del giorno, e spedì Caino a ingoiare l'amaro boccone. Deve essere sentito proprio come me in quel luogo vuoto. Il pony della fattoria sembrava oscuramente innocente e il capretto si era come ritratto nella sua espressione giallastra. Quel colore mi fece venire in mente il fango del Nilo, la mandibola sfondata dallo zoccolo del pony. Tutti i nostri tentativi di lenire e quietare fallirono e nonostante né io né Anne riuscissimo a digerirlo, finimmo col mangiare la nostra ultima possibilità di restare. Storia un po' triste. Comunque stavo lavorando su tipo di lavori di costruzione quando ero molto giovane e questo scozzese che mi stava accanto mi diceva questa storia della sua vita. Allora l'avevo dimenticato forse per 15 anni e mi tornava la sua voce, proprio l'intonazione. Allora ho scritto un altro furto, ma comunque io penso che la poesia ha
molto a che vedere con questa oralità, questi racconti che altri dicono. Devi fare altro che ripetere, ma comunque ha questa relazione forte. Et in Orcade ego. Having heard the Orkneys were like Eden, we sold up everything and bought a farm, a subsistence farm I called it. There wasn't sun enough for solar panels. The rays fell at such an oblique angle. It was clear they were heading for somewhere else, some kinder place with trees. All round the year the big winds tore about with wasteful power. I felt that just by being there, I was tilting at windmills. Did I have to build them as well? Since then, I've often thought if we'd run the water pipes beneath the hen shed, like smoky lava on the floor of the coop, we could have had hot water winter long. The last straw was a goat breeding project. Hoping the meat might sell, I bought this Anglo-Nubian Billy to beget a nation and populate our land. I left him tethered to a mulberry shrub when God stumbled upon the body of Abel in the murderous quiet of the day and sent Cain off to chew the bitter cud. He must have felt as I felt in that empty place. The farm pony was looking darkly innocent, and the kid had withdrawn into his yellow gaze. The colour made me think of Nile mud, his jaw stove in by the pony's hoof. All attempts to heal or tend him failed, and though neither I nor Anne could keep it down, we ended eating our last chance to stay. Possiamo finire con 3 cose molto piccole, non avete paura. Piccolissima, o forse 2. Chiodi di cielo. Sky Nails è come un scherzo che si incontra nei cantieri. Quando un operaio nuovo arriva, è mandato dai vecchi cattivi per trovare una cosa che non esiste, ma lui non sa che non esiste. Guide. Though sometimes she takes the industrially scenic route, canal side past the fiery furnace and the cryogenics factory. Most days she leads the newly arrived down the cobbled alleys of the old city, ignoring the Roman column, the ditch, the Saracen tower, even the corkscrew curls of Minos's tail. Then with the ghost of a smile I've not forgotten, she leaves them at the edge with its balustrade, its kiosk selling sea-cool tentacles, deck chairs the stripes have faded from, and a coin-operated telescope trained on the wide storm terraces where the luxurious spirits flock, whose desire is still so intense it sees in the total dark. Tante grazie.